Ciao a tutti amici, guardate queste oratine, guardate lo spettacolo di queste oratine, stravanate. Oggi le faccio in padella con delle patate e della menta, quindi semplici ingredienti, un pochettino d'aglio, olio, sale, pepe a piacere. È un piatto molto rapido, velocissimo, ma saporito, quindi vi consiglio di seguire la procedura che è molto semplice e poi vediamo il risultato finale. Per prima cosa una bella pulita alle orate, quindi squamarle in tutte le parti e poi eviscerarle. Taglio laterale e poi levo in un solo colpo sia le branchie che le interiora. Così l'orata rimane pulita e squamata. Sottolineo questo perché spesso e volentieri qualcuno non nota questo passaggio. Comunque, una volta lavate in acqua fresca, le lascio riposare un po' e adesso mi dedico alle patate. Taglio le patate a quadrettini, quindi dei cubetti di 1,5 cm, ecco, più o meno così van benissimo, perché devono cuocere ma tenere anche cottura. Possibilmente consiglio di utilizzare delle patate compatte, così non si sfarinano. Padella capiente, olio extravergine d'oliva e 2 spicchi d'aglio. Faccio rosolare un po' l'aglio, quindi neanche imbiondirlo, proprio lo faccio un po' rosolare e poi metto subito le patate. E anche queste le faccio rosolare un pochino perché si insaporiscono meglio. Quindi una leggera fritturina al dado di patata. Ecco qua, una girata di pepe e di sale a piacere e poi continuo la rosolatina, anche un minutino sempre girando di tanto in tanto, perché così si insaporisce. Un fondo di vino bianco per dare un po' di asprigno, ecco qua. Faccio evaporare l'alcol e poi aggiungo dell'acqua, non tanto, quasi a filo delle patate, il tanto per poter cuocere senza esagerare appunto con il liquido. Tendo sempre come al solito a rimestare perché mi piace proprio che tutto si insaporisca. Copro e dipende dalla patata, insomma un 15-18 minuti lascio andare. A metà cottura controllo se il caso aggiungo l'acqua, però sicuramente comincio a insaporirle con la menta piperita. Ecco qua, qualche foglia di menta fresca e così le patate si insaporiscono. Ripeto, se necessario si può aggiungere anche un goccino d'acqua. Qualche altro minuto affinché si insaporisca il tutto e poi una volta passata la menta posso spegnere, testare se la patata ha una cottura, deve essere non troppo cotta perché ancora qualche minuto poi cuocerà assieme all'orata. Comunque a fuoco spento aggiungo le orate precedentemente squamate ed eviscerate. Ecco qua. Ora le condisco con qualche fiocco di sale, un po' di pepe e dell'olio extravergine d'oliva. Quindi un bel giro. Ecco qua, dell'olio extravergine sempre di qualità, mi raccomando. Abbiamo tanti oli in Italia, non dico di prendere quello sardo, ma ovviamente io uso l'olio mio, però ci sono tanti oli validi in Italia. Ecco qua, una volta messe le orate faccio ripartire la fiamma e un po' le copro anche con le patate, anche per lasciare lo spazio di cottura. Ecco qua, una volta entrate in temperatura le bagno col vino bianco. Ecco qua, per bene. Una volta messo il vino bianco, in attesa che evapori l'alcol, li aromatizzo ancora con la menta, qualche fogliolina di menta. Intanto sta entrando in temperatura per bene, quindi la parte lorata sotto sta cuocendo per bene e quindi posso coprire con coperchio
per facilitare la cottura. In questo modo, quindi lascio per queste oratine un 5-6 minuti. Comunque non appena sbianca l'occhio, come si può notare, allora siamo quasi pronti. Quindi il sistema di cottura può essere il solito, lasciandole così con il coperchio, oppure adesso le giro senza più coprirle. Quindi non uso in questo caso il coperchio per ultimare la cottura. Do invece la girata all'orata. Ecco qua, una volta girate, vedete l'occhio bianco, quindi la parte inferiore è cotta. Ora c'è da finire di cuocere anche l'altra parte. Perfetto. Una volta passati 3-4 minuti possiamo andare in tavola e vedere il risultato. L'orato è un pesce molto compatto, polpa finissima e bianchissima, e posso dire che anche questa volta il risultato è stravanato. Ciao, alla prossima ricetta!